Ciao a tutti, quest'oggi abbiamo preso 2 biglietti della Lotteria Italia. Beh, non è proprio Italia, però siamo sul volo per Zadar. Chissà se ci porteranno fortuna. come si chiamava? Ringraziamo Dimitri, il nostro insegnante. Ciao Dimitri, lui ci ha insegnato che it's all mental. Ragazzi, guarda come vanno di gambe. Che dico, facciamo un tuffo dalla piattaforma. Senti, ma un tuffo lo facciamo prima di pranzo. Eccolo, si appropinqua a saltare dal trampolino.
tuffo carpiato, attenzione, vediamo cosa combinerà il dottor Cardinal Facet. Attenzione, caduta in diretta. Per il bambino a 3 anni su Vai, vai. Dobbiamo fare tipo voto 4 questo, vai tu ora. Non si italiano? 4 e mezzo. 4 e mezzo. 4 e mezzo. C'è stato un urlo però, no? Quella è stata, caro. Grande Piero. Piero, a chi lo dedichi questo tuffo? Alla mamma. Anna, vai. Vai Anna, vai, solo con i piedi. Qui sono 3 e mezzo. Vai Anna. Vai Anna, Vai Anna. 1, 2. Vai Anna, va. 1, 2, vai. Brava. Nemmeno ripreso. Ah no? Poi canne? Pierpaolo si è tuffato. E 3. 3 Pierpaolo. Bellissimo, Pierpaolo 3, ci dobbiamo rifare qua. Io 4 e mezzo, no? 4 e mezzo. Oh, io 4 e mezzo, 3, non è possibile. È stato troppo timoroso. 3 e un quarto. 3 e un quarto. Vai Anna, va. Ma quale fai? Il primo o il secondo? Anni indietro, vai. 2 parole. Vai. Non si vede tre niente. Forse fa male. A mezza chiave. Dai, questo è un 5 mio. A livello sceneggiati allora. Allora, a livello sceneggiata 6. Sì. O tu fai 6. Quindi fai 6. 6 dai. Ah, qual è la capitale della Croazia? Pian? Zagabria, Aspetta, allora ci facciamo pure un selfie. Che com'è?
This is the sound of summer.